Dopo aver difeso il titolo contro avversarie provenienti da tutto il mondo, Giulia si appresta ora ad affrontare una delle avversarie più ostiche di sempre, Megan Bayne. Riuscirà la leader di Donna del Mondo a sopravvivere alla furia di Megasus? Minna-san, Ohayo gozaimasu, io sono Kirito e vi do il benvenuto sul mio canale. A Dream Kingdom, l'ultimo pay-per-view dell'anno targato Stardom, Giulia metterà in palio il New Japan Pro Wrestling Strong Women's Championship contro Megan Bayne, un'avversaria davvero temibile che, da quando è arrivata in Stardom, ha mietuto illustri vittime ed ha dominato in lungo e in largo contro avversarie di tutto rispetto, arrivando addirittura vicinissima a conquistare la Red Belt quando sfidò Tam Nakano a Stardom X Stardom 2023. Megan Bayne si unì al roster della Stardom in occasione della prima giornata del 5-Star Grand Prix, dove puntò giusto appunto subito gli occhi verso Tam Nakano, quella Tam Nakano che all'epoca deteneva la Red Belt. Una cintura che Megan desiderava, ma che purtroppo per lei non riuscì a conquistare. Megasus però non si arrese e iniziò pian piano a trovare una certa alchimia con Maika e Suzu Suzuki. Questo portò le tre atlete a sfidare le attuali Artists of Stardom Champions ad un match titolato a Nagoya Golden Fight, ma anche questa volta non riuscì ad accaparrarsi la vittoria e di conseguenza a conquistare i titoli. Qualche settimana più tardi Megasus si rifece da questa sconfitta vincendo la Goddess of Stardom Tag League insieme a Maika e portò entrambe a lottare contro Aphrodite a Nagoya Big Winter 2023 in un match che vedeva i Goddess of Stardom Titles riassegnati dopo che erano stati resi vacanti qualche giorno prima per l'infortunio occorso a Natsupoi. Ancora una volta però il sogno di diventare campionessa svanì quando Utami Hayashishita e Saya Kamitani riuscirono a conquistare i titoli, laureandosi così nuove Goddess of Stardom Champions. Megan Bayne però non si perse d'animo e dopo aver affrontato Giulia in un single match che si chiuse con un pareggio per time limit, sfidò la leader di Donna del Mondo ad un match titolato per Dream Kingdom 2023, match che venne ufficializzato dalla compagnia di Rossy Ogawa durante la press conference andata in onda martedì 12 dicembre sul canale YouTube della federazione. Il New Japan Pro Wrestling Strong Women's Championship è un titolo che ha diviso l'opinione pubblica e di questo avevamo già parlato in video passati che ovviamente trovate qua sul canale, dunque conoscete già il mio pensiero a riguardo. Fatto sta che da quando Giulia ha conquistato il titolo lo scorso mese di luglio contro Willow Nightingale, ha tenuto alto il nome della Stardom nel mondo, difendendo il titolo contro avversarie provenienti da ogni dove e appartenenti a diverse realtà come per Dionna Purrazzo, Stephanie Wacker. In questi mesi di regno Giulia ha affrontato tante avversarie pericolose, ma mai quanto Megan Bayne, sì, perché Megasus si presenta come una lottatrice agguerritissima, in grado di mettere davvero in pericolo il proseguo del regno di Giulia. La leader di Donna del Mondo dovrà dunque fare molta attenzione se vorrà che il suo regno non finisca per mano di Megan Bayne. Il mio pronostico va comunque in favore della leader di Donna del Mondo, nonché dell'attuale campionessa, per due motivi, di cui dobbiamo per forza di cose prendere nota. La prima è che Giulia è pubblicizzata per Battle in the Valley, pay-per-view targato New Japan Pro Wrestling che andrà in onda il 13 di gennaio. La seconda è che Megan Bayne è probabilmente vicina alla fine del suo periodo in Stardom, avendo lei un contratto già con la AEW che spinge comunque per farla tornare nella federazione di Tony Khan nell'immediato futuro.
Capirete quindi che è difficile che Megasus possa conquistare il New Japan Pro Wrestling Strong Women's Championship, ma mai dire mai. Ecco perché vi invito a lasciare i vostri pronostici qua sotto nei commenti. Quello che è certo è che assisteremo ad un match ad alto tasso adrenalinico che ci regalerà sicuramente del bel wrestling. Ahimè, siamo arrivati anche oggi al tempo dei saluti, ma prima vi chiedo gentilmente di lasciare un like e di iscrivervi al canale attivando la campanella per non perdervi i prossimi contenuti. Qui sotto in descrizione vi lascio tutti i link dei miei social per continuare a restare aggiornati col mondo Stardom e per rimanere sempre in contatto con me. Dal vostro amichevole Kirito di quartiere per oggi è tutto. Grazie di cuore e alla prossima. Sayonara.